L'importanza storica del Tempio Ossario di Bassano la conosciamo tutti, non tutti magari però conoscono gli ultimi risvolti di una storia di stretta attualità legata a questo cartello: Domenica chiuso. Più che un avviso, si tratta di un messaggio che lascia trasparire una richiesta d'aiuto, una presa di coscienza e di posizione da parte di chi si occupa del sacrario. Eh già, perché ultimamente le porte di uno dei monumenti simbolo del Veneto, che custodisce le spoglie di oltre 5.000 caduti durante la guerra, restano tristemente chiuse proprio quando in città ci sono più turisti e più visitatori. A malincuore, purtroppo, avendo scarsità di volontari e di personale, abbiamo dovuto prendere una scelta. Ci sono state domeniche, c'erano anche più di 100 persone che fluivano all'interno per visitare, e si parla da tutta Italia e anche gente dall'estero. La struttura, lo ricordiamo, è di proprietà della Curia, gestita dall'Onor Caduti su terreno del comune di Bassano. Un triangolo al centro del quale ci sono le associazioni combattentistiche, tra le quali i Fanti, che nei weekend prendono in custodia il Tempio Ossario. Proprio su di loro, però, finiscono col gravare responsabilità e rischi. E qui il nostro interno non siamo tutelati, non c'è nessuno che dice fate pure tranquillamente, la responsabilità è nostra, no. Avete capito bene, né Curia, né Onor Caduti, né amministrazione comunale si sarebbero assunti la responsabilità della presenza dei fanti a custodia dell'ossario. Fanti che, stando così le cose, sarebbero degli abusivi. Una situazione paradossale, considerando l'apporto e l'importanza dei fanti e della loro presenza. E così, come spesso accade, il cane di tre padroni finisce col morire di fame. Purtroppo sì, e se dovesse succedere qualcosa all'interno o strettamente anche all'esterno, di chi è la responsabilità? Al giorno d'oggi è un problema. Non ci sentiamo riconosciuti, non ci sentiamo. Non c'è nessuno che viene qua e dice ma bravi, state facendo un bel lavoro, state facendo un ottimo servizio alla comunità. E questo è un po' che ci lascia l'amaro in bocca. Chiamiamolo scaricabarile o intrigo burocratico, fatto sta che nessuno sembra volersi prendere la responsabilità di aiutare i fanti e le altre associazioni, agevolando un lavoro di custodia della cultura e della memoria.